Maxi multa per un esibizionista Fontaniva, sorpreso dagli agenti della polizia locale e sanzionato con una maxi multa da 10.000 euro. Il 35enne, residente in provincia di Vicenza, è stato denunciato per atti osceni, un comportamento che l'uomo ha ammesso di ripetere spesso, soprattutto al parco Brentaviva di Fontaniva. Una multa così pesante, dovuta quindi anche a ripetersi dei suoi gesti, la polizia locale avrebbe anche avuto la conferma di questo comportamento grazie alle telecamere presenti lungo le strade che avrebbero registrato il passaggio della sua auto.